Nel 2026 ricorreranno i 50 anni del tragico terremoto l'Orcolat che tra maggio e settembre del 1976 distrusse e rase al suolo diversi centri abitati a cavallo delle province di Udine e Pordenone, provocando quasi 1000 morti, cancellando in pochi secondi secoli di storia. Sotto quelle tonnellate di macerie e morti si diffuse un seme che seppe radicare una resilienza capace di far risorgere in pochi anni il Friuli e i friulani, e nel contesto nacque la protezione civile come oggi la conosciamo. Questa mattina, nella sede regionale di Palmanova della protezione civile, tavolo tecnico di confronto tra gli assessori regionali Riccardo Riccardi, Cristina Mirante e Barbara Zilli, al fine di redigere un cronoprogramma da presentare al presidente Federica che coinvolga i comuni colpiti dal sisma e l'Università di Udine. Stiamo imbastendo il programma, ne discuteremo col Presidente della Regione, ruoli centrali nel nostro modo di pensare, oltre alla Regione, sicuramente i comuni e l'Università di Udine. Noi pensiamo che 50 anni di questa storia possano essere utili anche rispetto a delle criticità attuali che il sistema presenta, quindi cercheremo di valorizzare queste cose e di farlo nel migliore dei modi, con rivolti al riconoscimento di questa esperienza straordinaria, però immaginando di valorizzare queste esperienze per il futuro.